Buonasera a tutti voi da Telefriuli e bentrovati all'edizione serale del nostro telegiornale in quella che è stata una giornata molto difficile tra fuoco, ancora incendi e bombe d'acqua. Partiamo dal Carso perché è tornato a bruciare, c'è stato un nuovo incendio, ora c'è la pioggia, condizioni anche meteo difficilissime. C'è per noi sul posto Alberto Comisso con Simone Caramaschi. Ora proviamo ad andare da loro per farci raccontare questo difficilissimo pomeriggio. Alberto. Buonasera Francesca, non c'è pace sul Carso di Trieste che brucia ancora. Le condizioni, oserei dire, sono quasi proibitive. È del primo pomeriggio la notizia, vedete alle mie spalle, siamo nel comune di Duino e questa è la coda che si è formata da circa 3 ore. Si procede a passo d'uomo, l'autostrada è ancora bloccata in entrambi i sensi di marcia. Erano le 13:30 circa quando le prime fiamme si sono sviluppate nell'area di servizio di Duino Nord e poi l'incendio si è propagato con grande agilità e rapidità, raggiungendo il sentiero Rilke che è proprio alle nostre spalle e San Giovanni di Duino. Fumo che era visibile anche a Monfalcone e Trieste, così come un forte odore acre. Stanno ancora operando personale dei Vigili del Fuoco con l'elicottero Drago, personale della protezione civile con un altro elicottero, ma soprattutto è arrivato un Canadair, come potete vedere anche alle mie spalle, sta prendendo l'acqua dai bacini che ci sono, ma anche dal mare, è arrivato direttamente da Genova per dare un supporto all'operazione di spegnimento da parte dei Vigili del Fuoco. È stata predisposta anche l'evacuazione della Conad di Duino e anche del campeggio Pineta Mare. Poi nel pomeriggio è arrivata la pioggia che ha salvato, ha aiutato gli operatori a estinguere le fiamme. L'incendio non è ancora domato, ma sicuramente la pioggia ha dato una grossa mano, un grosso contributo. Mentre parliamo, tra altre cose, vediamo uno dei mezzi impegnati nelle operazioni di spegnimento. Il sindaco di Duino Aurisina Gabrovez, che si trova in vacanza in Spagna, si è tenuto in contatto col vice sindaco e hanno concordato assieme quindi le azioni da intraprendere. Come si diceva, è stato evacuato un campeggio con 1000 persone, 100 di queste sono state trasferite nella palestra di Aurisina. Per il momento questa è la situazione in continuo divenire. Se ci sono degli aggiornamenti ovviamente ve li daremo. Grazie ad Alberto Comisso. Proprio Alberto ha sentito tra l'altro la testimonianza di un imprenditore agricolo che ha visto grossi danni ai suoi olivi secolari. Allora sentiamo la testimonianza. Davide, lei si è trovato in mezzo all'inferno. Purtroppo sì, dopo l'inferno dell'altra settimana con tutto quel casino che c'era, adesso è ritornato qui da noi, meno male solo per oggi, speriamo, perché con la pioggia che ci ha aiutato, però è stata bruttissima perché questa volta, a parte trovarmi in mezzo all'inferno, ho avuto anche dei danni materiali sulle mie proprietà. Ecco. Quali danni ha avuto in particolare? Diciamo che mi sono bruciati, per adesso ho contato circa 40 olivi secolari. Che sensazione ha avuto nell'essere in mezzo alle fiamme ed essere impotenti di fronte a tutto ciò? Bruttissima perché avendo io fatto tanti anni fa il volontario antincendio mi sono trovato con un incendio che veramente è incontrollabile, col caldo che c'è, con la siccità che c'è, una cosa, mi sono avvicinato nel vecchio modo che si avvicinava agli incendi col Cifarelli che sarebbe un soffiatore e col battifiamma, impossibile, non si può, se non c'è acqua non si fa niente con questo tipo di incendio. Il Carso continua però a bruciare. Il caso continua a bruciare e se non si cambia qualcosa continuerà, perché qua bisogna cambiare, diciamo, dall'inizio, non andare adesso a fare non so, delle eclatanti forme di pulizia sul caso, no, bisogna dall'inizio iniziare a dire boh, facciamo così e così, è una cosa che duri negli anni e che venga fatto ogni anno le pulizie dei boschi, le pulizie delle strade, diciamo di antincendio e tutto quanto, se no qua veramente il Carso è morto, muore.
E 9 persone, tra queste un bambino, sono state salvate dalle fiamme dalla Guardia Costiera di Monfalcone, che era in mare perché è impiegata nelle operazioni di sorveglianza estiva Mare Sicuro e ha appunto tratto in salvo le persone sorprese da un improvviso incendio che si è sviluppato nell'area boschiva retrostante. Non potendo tornare alle loro auto, hanno provato a rifugiarsi in acqua. Sono stati individuati dal battello della Guardia Costiera di Monfalcone, con a bordo anche gli operatori del soccorso acquatico della Croce Rossa, che si sono accorti del pericolo, si sono avvicinati e li hanno imbarcati portandoli al vicino porticciolo di Duino ed evitando così una prolungata esposizione al fumo per appunto le persone le cui condizioni di salute sono apparse complessivamente buone. Fiamme ancora qui alla stalla sociale di Rauscedo, invece un'ottantina di mucche dell'800 ospitate nei capannoni sono fuggite, poi recuperate. Operazioni di spegnimento che sono ancora in corso. Sentiamo il servizio di Daniele Paroni allora. Siamo pronti tra poco con il servizio, allora sull'incendio a Rauscedo, la stalla sociale. Sono ancora in corso le operazioni di spegnimento di un vasto incendio divampato poco prima delle 17 alla stalla sociale fra Vivaisti di Rauscedo a San Giorgio della Richinvelda. Sul posto sono corsi 9 mezzi dei vigili del fuoco, anche con un'autobotte speciale da Udine, un automezzo arrivato dalla base USA di Aviano. Un'ottantina di mucche spaventate dall'incendio sono fuggite e sono state recuperate nelle vicinanze dei capannoni, ma anche nelle vie del paese. Un solo capo ha riportato delle ustioni. Tra i primi da correre sul posto il sindaco Michele Leon, che ha evidenziato come ancora una volta la solidarietà in paese si è fatta sentire. Gli agricoltori della zona, ha detto il primo cittadino, sono qui in fila con trattori e botti perché serve tanta acqua e hanno aiutato i pompieri per il recupero del bestiame fuggito. L'aiuto, come al solito, non si è fatto attendere. A Rauscedo, in via del Poligono, stanno operando squadre di vigili del fuoco giunte da Spilimbergo, Udine, Codroipo, San Vito al Tagliamento e Pordenone. Fortunatamente non si registrano feriti. Per capire i motivi del rogo sono in corso le indagini dei carabinieri. Dal fuoco alla pioggia, anche forte, accompagnata da grandine e vento in alcune zone della nostra regione, diversi gli alberi caduti, allagato il Cittafiera, disagi anche a Sauris. Il punto con Alberto Comisso. Danni del maltempo e della bomba d'acqua del primo pomeriggio di oggi. Bomba d'acqua sul Friuli. Un violento nubifragio con grandine e forti raffiche di vento ha colpito nella tarda mattinata di oggi soprattutto Udine. Si registrano danni anche a Codroipo, San Daniele del Friuli, Cividale e Gemona. Una quarantina le chiamate di intervento alla centrale operativa dei Vigili del Fuoco di Udine per alberi sradicati, rami spezzati, case e strade allagate. In tangenziale le auto, a causa dell'abbondante acqua presente sulla carreggiata, sono state costrette a procedere quasi a passo d'uomo. Alcuni automobilisti, a causa della scarsissima visibilità, hanno preferito fermarsi nelle aree di sosta in attesa che la perturbazione calasse di intensità. A Udine ci sono stati disagi soprattutto nella zona nord. I pompieri sono intervenuti per rimuovere alcuni rami degli alberi spezzati nella zona di San Domenico, allagamenti al centro commerciale Cittafiera di Martignaco. Da ieri sera a Sauris di Sopra, isolata dal vicino Veneto, un violento temporale ha causato smottamenti e 2 grosse frane, rendendo di fatto impraticabile la strada Pelcadore. Nelle Alpi Carniche invece la scarica di un fulmine ha colpito un sedicenne residente a Trieste. Il giovane, che era assieme ai genitori, si era riparato all'interno della malga abbandonata che si incontra lungo la strada che collega Malga Pramosio al laghetto Avostanis. Ma proprio all'interno dell'edificio, che è appoggiato sul muro dell'ingresso dove c'era una struttura di ferro, è stato sbalzato a terra a causa della scarica elettrica di un fulmine caduto nei pressi. È stato lì trasportato in condizioni non serie all'ospedale di Udine. Preoccupato il sindaco di Sauris, Hermes Petris, con il paese isolato per appunto i disagi di quali abbiamo sentito nel servizio. Spera che la situazione torni presto alla normalità. Dunque, sindaco, che situazione c'è nel suo comune attualmente? Ma adesso siamo in una situazione complicata perché anche la viabilità secondaria, quella che ci collegava col Veneto, è saltata. Ieri sera c'è stata una bomba d'acqua a 3 chilometri da Sauri di Sopra, quindi in prossimità del confine col Veneto, 2 grosse frane che hanno impedito la circolazione. Già abbiamo una viabilità, diciamo, difficoltosa perché la strada principale è chiusa per lavori e utilizziamo la strada del Passopura. Ieri sera anche questa sorpresa
e quindi siamo in enorme difficoltà, periodo turistico. Comunque stamattina, grazie all'aiuto di Veneto Strade e della nostra sala operativa regionale della protezione civile, siamo riusciti a allertare le imprese, per cui conto che in serata il problema venga ripristinato. Salvo il fatto che c'è una linea da 20.000 volt dell'Enel in corrispondenza delle frane, quindi dobbiamo aspettare anche la messa in sicurezza di questo tipo di infrastrutture. Resta in gravissime condizioni un 23enne che questa mattina si è tuffato in piscina, ha battuto la testa, è stato recuperato da un turista sul fondo della vasca di un residence di Lignano. Versa in gravissime condizioni il 23enne di Codroipo che questa mattina è rimasto privo di sensi dopo essersi tuffato nella piscina del residence Le Palme di Lignano. Il giovane, in vacanza con i familiari che in quel momento però non erano con lui, è stato visto camminare sul bordo della vasca e all'improvviso scomparire. È stato un turista ad accorgersi di quella sagoma adagiata sul fondo della piscina, alta non più di 1,5 metri, esanime. Non ci ha pensato 2 volte e si è tuffato, portandolo in salvo. Il giovane però non respirava. Guidati dal personale della Sores di Palmanova, sono state alcune persone che in quel momento si trovano a bordo piscina in attesa dell'arrivo dei soccorritori a praticargli le prime manovre di rianimazione. Sul posto, oltre all'ambulanza del 118, anche l'elisoccorso. Il giovane, dopo essere stato intubato, è stato trasportato in gravi condizioni all'ospedale di Udine. Al momento la prognosi è riservata. Polizia locale e carabinieri stanno cercando di ricostruire la dinamica. Non si esclude che il giovane, tuffandosi in piscina, possa aver sbattuto la testa dopo essere scivolato. La siccità dal 15 agosto stoppa l'irrigazione di mais e soia, lo decide il consorzio di bonifica Cellina Meduna. Ferragosto le coltivazioni di soia e mais bagnate con l'acqua del Meduna non saranno più irrigate. Le tanto attese piogge non sono arrivate, le scorte del lago di Redona sono praticamente esaurite. Di qui la decisione sofferta e mai presa prima nella storia del consorzio di bonifica Cellina Meduna di abbandonare un certo tipo di coltura. Con i pochi metri cubi al secondo che ancora trasporta il torrente si privilegeranno frutteti, vigneti, orticoltura, erba medica e vivai, ovvero i cosiddetti impianti pluriennali. In assenza di bagnature si rischierebbe la morte della pianta, oltre che la perdita del raccolto. Una scelta difficilissima ma necessaria che la deputazione del consorzio ha assunto a causa di un quadro meteo eccezionale e inedito, ha spiegato a proposito il presidente dell'ente, Walter Colussi. Solo il contingentamento dei consumi che abbiamo messo in atto lo scorso 20 giugno ci ha permesso di avere acqua per tutti fino a metà agosto. In caso contrario, già a luglio non avremmo più potuto gestire il servizio, compromettendo l'intera produzione dell'asta del Meduna. L'economia per il presidente di Confindustria regionale Benedetti, stiamo entrando in una fase calante ma non drammatica e da Benedetti arriva un appello prioritario: intervenire per quanto riguarda la manodopera sui permessi di soggiorno. Vediamo perché. L'economia va su e giù, oggi stiamo entrando nel periodo giù. Ritengo che non sarà così drammatico. Evidentemente ci sarà caso e caso, ma la discesa non sarà drammatica. Penso, dipenderà da molte cose, anche dalla geopolitica, come vedete, Ucraina, Taiwan. È una geopolitica che sta prendendo forza, la cui evoluzione non è prevedibile. Comunque ritengo che il calo possa girarsi sul 10%. Direi che il tema più importante che vedo è la manodopera. Noi abbiamo una legge per il permesso di soggiorno che è automatica per i laureati, non lo è per i diplomati, non lo è per i specializzati. La Germania, come al solito, ma ancora prima la Svizzera, l'Olanda, hanno modificato la loro legge, hanno emesso anche extraeuropei. La nuova legge tedesca riconosce la specializzazione del paese di origine e di conseguenza questo dovrebbe facilitare i permessi di soggiorno per manodopera tecnica e per i servizi di cui abbiamo bisogno, anche perché i giovani non fanno certi mestieri, anche perché i giovani in prospettiva sono in calo perché la natalità, eccetera, eccetera. Quindi credo che questo per tutti, il fatto di aggiornare questa legge per il permesso di soggiorno sia un fatto prioritario. Dopo appena 18 mesi trascorsi tra la ideazione e la realizzazione è stata inaugurata oggi in centro a Udine la nuova autoemoteca in dotazione all'Associazione Friulana Donatori Sangue.
ha adottato le soluzioni tecnologiche più all'avanguardia ed è pronta a percorrere in lungo e in largo le strade della provincia di Udine. La nuova autoemoteca in dotazione all'Associazione Friulana Donatori Sangue, costo di circa 400.000 euro, è stata inaugurata oggi in Loggia del Lionello. L'importanza è enorme per tutto il territorio, soprattutto perché andrà a affiancare la già automoteca che abbiamo. Questo è un mezzo, come abbiamo detto, ipertecnologico, molto importante, anche perché è nato nel momento di una pandemia ed è stato studiato proprio perché con l'esperienza del mezzo precedente, che magari si potevano utilizzare 2 o 3 lettini durante la pandemia, questo si possono utilizzare tutti e 4. Ha degli spazi importanti, come si diceva una tecnologia importante, ma soprattutto faranno sì che appunto, soprattutto in una pandemia o soprattutto in momenti di emergenza, si riesce a sopperire ai centri trasfusionali. Il progetto ha potuto concretizzarsi grazie alla disponibilità del gruppo Danieli di Butrio. È un legame che viene dalla nostra sezione donatori di sangue, dalla Danieli, che esiste dalle origini e quindi vuole essere, come ho detto, semplicemente un grazie delle persone che fanno un atto importante spontaneamente, cosa che non è così scontata oggi, no? Come avete sentito, il Friuli è tra le regioni che ha una percentuale più alta di donatori, anche e soprattutto tra i giovani. Era presente all'inaugurazione anche il presidente dell'Istituto Superiore di Sanità, Silvio Brusaferro. Questo è un momento molto importante e credo fa parte della tradizione di questa terra e questo mezzo rinforza questa tradizione fortissima che dobbiamo valorizzare ma anche tramandare, continuare nel tempo alle nuove generazioni. Questo credo sia il messaggio importantissimo. L'autoemoteca è stata benedetta dal vicario generale dell'Arcidiocesi di Udine, Monsignor Guido Genero. Poi è stato possibile per il pubblico visitare il nuovo mezzo. Ci fermiamo qui per questa sera, grazie per aver seguito il nostro telegiornale, l'augurio di una buona serata, arrivederci.